tanto penare l'uomo sotto il sole che cosa vale venire andare di generazioni e la terra che dura levarsi il sole tramontare il sole corre in un punto in un altro riappare il vento va verso sud gira verso settentrione gira e vai gira il vento nel suo girare tutti i fiumi senza riempirlo si gettano nel mare sempre alla stessa foce si vanno i fiumi a gettare si stanca qualsiasi parola di più non puoi fargli dire occhi avidi sempre di vedere orecchi mai riempiti di sentire quel che è stato sarà quel che si è fatto si farà ancora niente è nuovo di quel che è sotto il sole si parla di qualcosa guarda qui c'è del nuovo e sono cose che già sono state nei tempi prima di noi dei vissuti non c'è memoria e anche di quelli da essere ancora in chi verrà non ci sarà memoria